Gianni, come stai? Bene, bene. Senti Gianni, stavo pensando, ma che vi dici di un cinemino stasera io e te? Ah, lavori. No, va benissimo, va benissimo Gianni, non ti preoccupare. A presto. Franco, grandissimo Francone, come andiamo? Senti Franco, stavo pensando, ma che dici domani andiamo a farci un bel pranzo fuori porta io e te? Ah, mangi in famiglia lui. No, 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 ma dai, no, ma figurati, dai, tranquillo. Pronto? Salve, sono Lorenzo, la chiamo a nome della Spacaracalla. Vorrei rubarle solamente un momento per parlarle di un pacchetto... Salve, Lorenzo, guardi, la fermo subito. A me interesserebbe anche, il fatto è che vede, io non vorrei farle perdere tempo e... Sono Lorenzo della Spacaracalla, come posso aiutarmi? Salve, Lorenzo, sono Nicolò, il cliente che ha chiamato poc'anzi. Eh, no, mi chiedevo, sarà accaduta la linea o... No, nel senso... Le ho riattaccato. Ah. Eh, può farlo? Le interessa una giornata alla spa? Beh, no, probabilmente no, il punto è che... Salve, sono Lorenzo della Spacaracalla, come posso aiutarla? Guardi, Lorenzo, io proprio non riesco a capire cosa l'abbia irritata talmente tanto da reagire in questo modo, ma io... Figliati! Che vuoi? Che cazzo stai facendo? Se non vuoi il pacchetto spa, perché stiamo qui a parlare? Non vedo per quale motivo dovremmo perdere tempo. Non ti azzardare a chiudere questo cazzo di telefono! Perché non dovrei? Beh, perché ti... Se volessi un pacchetto? Sì, come no. Su, lasci perdere. Lo sai che c'è, lo sai che c'è! Voglio il pacchetto. Anzi, ne voglio quattro di pacchetti. Ci voglio stare un mese in questa spa di merda. Il numero della mia carta di credito è 5354763030150767. Scusi, non ho capito. Può ripetermi gli ultimi otto numeri? 30150767. La ringraziamo per la sua cortesa attenzione. Spero che tu abbia capito con chi hai... Chi è il campione? Chi è il campione? Io sono il campione! No, Nicolò! Nicolò! Io sono il campione! Prezzo! Smettila di fare un onore! Scusa, mamma. Scusa, mamma. Scusa, mamma. Scusa, mamma. Scusa.